Unboxiamo la blend bag che mi ha fatto Mia a tema la Pupu. Apriamola. Prima di tutto vedo questo super sticker la Pupu, super bello. Sicuramente me lo attaccherò. Poi qui è tipo un segnalibro, la Pupu, super carino, lo utilizzerò tantissimo. Qui il libro della Pupu. Ma c'è la Pupu, c'è il lettino. Dai, fai a dormire la Pupu, fa bene. Che carino! Questo è il suo lettino. Poi, questo lo lasceremo alla fine. Che bello sticker! La Pupu Sofia. Io adoro gli squishy. Ok, ora apriamo questi qui, gli omaggini. Vedo tanta roba. Questi sono dei post-it super carini, verde e rosa. Poi, ce li abbiamo pure di questo colore. E anche così, che carino! Che carini con gli orsetti. Sembra quello di Jenny. Abbiamo anche un altro, così dell'orsetto. Che carini questi qui, un altro orsetto però bianco questa volta. Abbiamo mini elastico. Super flessibile. Facciamo così. Che bello! È un braccialetto! Super carino con tutte queste perline. Wow, che belli! Questi li posso utilizzare per prendere, non lo so, magari per prendere delle penne. Sono super carini e super elastici. Di solito non lo sono mai. Che belli! Questo fluo mi piace tantissimo, anche questo giallo. E poi? Ti è piaciuta la blend bag? Ovviamente mettiamo 5 stelle. Mi è piaciuta tantissimo questa blend bag. Questo era tutto della blend bag, mi è piaciuto tutto perché è stato super bello, soprattutto questo sticker, il libretto, tutto bello questo braccialettino e noi ci vediamo a un prossimo video, vi ricordo di iscrivervi e lasciare like. Ciao!